passaggi è metà luglio in una piscina di provincia ci sono una vasca da 40 metri e una più piccola per bambini estraio in plastica sono disposte sui lati della più grande la gente fa il bagno senza cuffia non è obbligatorio le ragazze dello strip club limitrofo arrivano appena dopo pranzo come ogni mercoledì sono tre la più alta la carnagione scura le scorre sangue zingaro a occhi color ghiaccio inespressivi lunghi capelli neri raccolti in un fermaglio elaborato parla romeno alla rossa che le cammina a fianco gesticola composta guarda avanti la pelle della sua compagna è chiara diafana sulle braccia e la scollatura prosperosa si intravedono venature color bottiglia le segue una bionda minuta e bassa di statura scrive al cellulare porta un jeans corto e provocante zoccoli col tacco in sughero la bretella della canotta tagliata sopra l'ombelico le scivola da una spalla al loro passaggio gli uomini si girano qualcuno commenta loro ignorano tutto avvezza a tenere a bada le persone si sistemano sul prato al solito posto e mettono tre sdraio una accanto all'altra poggiano una bottiglia d'acqua a terra levano le borse gli abiti restano coi costumi succinti poi tolgono il bikini e rimangono a seno scoperto i loro corpi allenati ai pali hanno tutti gli occhi addosso quelli degli uomini che le bramano con lussuria quelli delle donne che li trovano volgari e inadeguati la rossa stende un asciugamano viola bordato in oro sul lettino poi connette degli auricolari allo smartphone e si straia ad ascoltare musica balcanica la bionda tiene i capelli sollevati con entrambe le mani la zingara rifriziona olio solare sulle spalle e mastica una gomma rosa con aria sprezzante i uomini guardano mentre tra il tintinnare dei braccialetti dita dalle unghie lunghe decorate ungono i fianchi le braccia il sedere un ragazzo argomenta con gli amici poi si fa coraggio e va da loro chiede se hanno da accendere nessuna delle tre risponde nessuna delle tre lo guarda il giovane resta in attesa di un riscontro poi quando l'imbarazzo si fa insostenibile gira i tacchi e torna al suo posto sorride agli altri per sdrammatizzare passa un'ora la rossa si tira su e inizia a farci vento con le mani la pelle liscia è imperlata di sudore dietro ai grandi occhiali di or il viso è congestionato andiamo in piscina dice si alzano in piedi mettono gli oggetti di valore in una borsa e vanno a coricarsi a bordo vasca portandosela dietro ancora a seno nudo tutti le guardano sedono accanto alla postazione del bagnino che ha in piedi sotto al suo ombrellone è discreto non salutarle loro ricambiano con un gesto veloce la zingara armezza con disappunto con uno dei suoi grandi orecchini tondi poi fa una smorfia lo leva e si alza va dal bagnino gli mostra il gioiello questi glielo prende dalle dita si china sulla sua cassetta degli attrezzi e con una pinza ne raddrizza il fermaglio lui le si avvicina la ragazza piega la testa da un lato e porge l'orecchio sul collo in rilievo ci sono vecchie cicatrici rosa di morsi umani le afferra il lobo bucato con delicatezza poi infila la punta d'oro e la blocca ecco le dice la ragazza accenna un sorriso gli sfiora la pelle lui annuisce e riprende a guardare la vasca da dietro i suoi ocli bianchi le altre due si godono sole sedute schiena contro schiena il mento verso l'alto la bocca chiusa un giovane arriva nuotando a rana si aggrappa al bordo sotto di loro dalla sponda opposta gli amici lo incitano sghignazzano come vi chiamate chiede le ragazze si alzano e se ne tornano all'esdraio un cliente abituale va dal bagnino gli dà una pacca sulla spalla ammicca in direzione delle ragazze ormai distanti col pugno chiuso spinge un paio di volte in avanti il palmo della mano seccato il bagnino nega con un gesto distratto del capo e continua a guardare la vasca sono le sette mezz'ora alla chiusura le ragazze tornano dal bar levano le canottiere e mostrano ancora una volta i seni nudi due bevono coca zero dalle lattine la bionda avviluppa metà calippo tra le labbra turgide mentre la rossa registra un messaggio audio col telefono il pallone dei ragazzi che giocano accanto colpisce con violenza la borsa a terra della zingara un giovane sui trent'anni con la barba le corre incontro prova a sorriderle all'aria desolata questa si tira su appoggia la sua bevanda e con un gesto sicuro del piede prima alza il pallone e poi lo calcia preciso a uno dei ragazzi in lontananza si rivolge alle altre due con un cenno della mano fa segno di seguirla le tre si uniscono al cerchio dei cinque ragazzi e iniziano a palleggiare il tipo coi capelli lunghi grida al volo e fa un passaggio alla rossa dal seno abbondante che stoppa di petto ride poi palleggia due volte con le ginocchia e la passa senza farla cadere al tipo rasato questi la colpisce secco di testa tra un divertito generale la crossa verso la bionda lei segue la palla con lo sguardo scaltro tira fuori la lingua bucata da un piercing poi colpisce a sua volta di testa e la serve allo spilungone di fronte a lei lui palleggia due tre quattro volte tra la puzza di sudore poi col battito di mani degli altri in sottofondo la calcia alta il ragazzo con la barba e la sigaretta all'angolo della bocca grida mia poi si sposta al centro guarda in su si sistema sulla traiettoria della palla in discesa e si piega in avanti le ragazze lo incitano lui risolleva lo sguardo avanza di qualche passo ancora e poi la blocca con un molleggio deciso tra collo e schiena alla fine la lascia rotolare a terra e fa un inchino tutti ridono applaudono la bionda gli dà il 5 la zingara trasforma le punte delle dita in pistole e le contro lo stangone il rasato arriva con delle bottiglie di birra stappate ne prende un sorso poi le fa girare i ragazzi trangugiano e anche le ragazze e chi ha bevuto poi passa un altro finché non finiscono comunque piacere dice uno alla rossa io sono cristiano e tendo la mano noi siamo seduti là dice un altro abbiamo altre birre e roba da mangiare le ragazze si voltano e tornano alla loro postazione i ragazzi si guardano si indicano poi uno le segue e va da loro abbiamo altre birre dice dopo averle raggiunte è roba da mangiare indica un punto sul prato le ragazze prendono le borse i loro vestiti gettano le immondizie se ne vanno